Ho trovato l'erba Fumatela Ciao a tutti ragazzi Benvenuti in questa puntata Desolante da sola Ciao a tutti Ache della 75 Ciuffo d'Erba 1 Niente Come avete scoperto nella puntata precedente Siamo nella C'hanno distrutto tutto C'hanno griffato il server E' come se fosse passato il capobastone Il capobastone C'hanno tutti i merdoni Quindi siamo nella cacca Ma hai visto questo video In cui ha qualcosina da ridire Contro un Favij? No E' pesantissimo come sempre Ha detto tipo dito nel culo Guarda Una cosa di un pesante Che ti assicuro mai visto Va bene Comunque ragazzi Qua siamo Nello schifo dello schifo dello schifo Ho una spada di legno Sette alberelli E i palta della palta Però ho un letto in più Quindi potremmo mettere un quinto personaggio Allora io mi sono smarrito in giro per il mondo Perché io devo cercare dell'erba Perché stiamo in un luogo dove non ci sono animali di nessun tipo Tranne me e te insomma E pecore Pecore ovunque Non c'è un filo d'erba Non c'è niente da mangiare Beh io ho una mela Cioè niente niente Fino ad adesso ho trovato quattro ciuffi d'erba Le ho rotti Non è uscito nè con germoglio Niente Che bello Guarda Erba Niente Oh Non esce Allora Non esce Io ho una proposta da fare ai ragazzi che ci seguono Se è interessante Beh io la farei anche alle ragazze Va bene anche alle ragazze Siccome i feed non vanno Abbiamo appurato sta cosa qua I feed non vanno Gne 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 Se andassi nei feed farei 150.000 più a video Magari no No però una cosa è Vi piacerebbe tipo un video repilogo Delle puntate della settimana Una volta a settimana Tipo la domenica No Dark Ci stai sul cacchio E non lo vogliamo Beh proprio A parte gli scherzi Cici potrebbe essere una cosa intelligente No? Quando lo facciamo questo video repilogo? La domenica esce con i video della settimana Non ho capito niente Ma sembra una splendida idea Ok Perfetto E ancora neanche un germoglio Ma indovina dove sto andando Cici La mia missione E lo dico a tutti i ragazzi È trovare Erba Dei germoglietti Per piantare il fieno Perché? Mentre Cici Pianifica tutto il nostro futuro Perché sapete Cici è l'architetto Io sono un ingegnere Adesso ci sarà la musica di Quark Perché voi non sapete Che signor Keledan L'erba se la fuma In questo gioco Basta Io prendo anche del carbone Perché va bene tutto Ma carbone serve senza E io sto andando in cantina Cioè Vabbè Hai capito dove sto andando In cantina a prendere i computer No In cantina a prendere il carbone No Siamo veramente rovinati Non ho cibo Non ho niente Ho quattro cosciettine Non so cosa fare Nella mia esistenza Però ragazzi Ho un piccone di legno Io ho delle zucche E una bistecca da cuocere La mia unica sopravvivenza È legata a questa bistecca da cuocere Ma davvero? Sì Ho tratto delle zucche Le zucche non si mangiano però Però se posso fare una cornace Si fumano anche quelle? No no Io non fumo niente Perché sera è tardi Ok Ho fatto ragazzi Per la prima volta Nella mia vita Una pala di stone Ma vi rendete conto Che noi avevamo la clay star Distraction catalyst Queste cose Adesso Sto cercando l'erba L'erba E non esce Robby Ti informo che sta diventando notte Eh che posso fare Cicimi Oh ma sono tornato da te Dove cazzo sei? Ma pensate Mi vedi che salte No non ti vedo Dove sei? Guarda Ma ho fatto il giro Ah eccoti Ha letto subito Dai dai corri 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 Beh ragazzi Ho fatto un gran giro tondo Io poi cercherò Delle fonti di cibo Devo piantare qualcosa Buona mela Eh ti prego Grazie No è mia Arrivederci Io non ti avrò la zuppa di funghi Grazie Mangio la mela E va a letto Ha detto No sei vista la mappa Cici Sei visto l'ip Eh c'è scritto serie io Oh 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 È un po' di legna Allora Io ho segnato Un waypoint Cici E cici Ecco qua la base Vado lì E preparo della zuppa Ma io mi domando Ma la quanto sweet Riusciremo a farla? Sì In questa puntata qua Sicuramente riusciremo Però se ammazzo il ragno Posso fare il mio Viene fuori la pecora A lei Manca solamente una cordicella E faccio l'arco di Di torno Che simpatico Cici Mi sta venendo l'ansia Io non sto bene Cici Cioè non c'è da mangiare Qua moriremo Di cosa campiamo? Non lo so Tento di fare una cesta Almeno Di legno Vieni dove sono io Che ho già delle cose fatte Che ho fatto una specie di campo No io non ho Ho già capito Vado a tirar giù la legna Io voglio del carbone Lo da in cartina Caverna Ho tutto Ho tutto Ma ci credete? Cos'hai fatto? Ma ha droppato un arco power 1 Lo scheletro Dai Ma scusa il giorno Ho beccato uno scheletro passeggiando Ma ha droppato l'arco power 1 Ma una bomba insensata ragazzi Solo culo Lo schiappone del vecchio Keredan Nooo Bene Quindi a questo punto Metto la ciotola E metto i fumi Ma scusa Tutti sti alberi della gomma? E vai Ok Posso nutrirmi Finalmente ragazzi Cici Zuppa di funghi Vegana Ascolta La zuppa di funghi Deve essere per forza Vegana Che ne sai Magari la fai con la pancetta Come Giorgione Orto e cucina Il cuoco del lardone Scrivete nei commenti Se conoscete Giorgione Giorgione Il re del ciccione Piuttosto Se scavate bene Nei nostri video Vedrete il video Di Pierone Il re della rosticione Minchia Una bomba ragazzi Un essere leggendario Vi consiglio a tutti Di andare a trovarlo In Abruzzo Cioè proprio Allora La porchetta migliore Dalla mia vita Esatto Allora Cici Io ci provo ancora C'è poco da fare Mi faccio un treat up Per la gioia Dei nostri amici Sì E poi vado all'avventura Vado a cercare dell'erba Perché l'obiettivo Di questa puntata È fare una diavolo Di piantagione Beh io sto tirando giù La legna Va bene Perfetto Io ho visto che Da questa parte Su di qua Qui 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 Dritto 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 C'è una zona normale Quindi non paludosa Non puzzolente Vediamo un po' Intanto Prendo già della gomma Perché va bene tutto Ma porta a caso Eh la gomma La prendiamo Ragazzi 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 Erba Fumala Mucche Mucche Cici Oh senti No davvero Cici preparami un recinto Immediatamente Sto tirando giù la legna Preparo un recinto E porto le mucche Ma c'è Come fai a portare le gomme C'è l'erba Le mucche E i porci C'è tutto E scusa ma le mucche Come le porti Se non hai grano? Ho tutto Preparo il recinto Mi invento qualcosa Insomma Ho il grano Ho le ossa E vedo se mi lasciano un germoglio Sti cavolo Le ostri che no Ho neanche uno Mi lascia il germoglio Germoglio Ma vi rendete conto come siamo messi Ma porca Ah Cici adesso posso fare il buon meal E far crescere Se mi sono Flaxseed Ti rendi conto Mi ha dato i flaxseed Ma è un insulto Fino adesso ho trovato un solo germoglietto per il grano Mannaggia la pupazza Cici Per piacere fammi un recinto Muco Il mucificio Va bene E tra l'altro ragazzi sta uscendo un mio video sulle mucche Proprio Questo pomeriggio alle 16 Ma pensa che combinazione incredibile Sono qui che le stelle Sì ma Ragazzi c'è un video risalente a Mille mille anni fa Due anni fa L'ho registrato Come si fa recinto che non mi ricordo più Si fa con i bastoncini Ah Sicuro? Mi dispiace povera mucca Mi dispiace mucca però Mors tua vita mea come diceva quello Ho fatto le scale Eh Non riesco a fare Come si fa recinto? Pence Scrivi fence Fence Ok Oh dai Ho sbagliato tutto Due germogli Ma ti re Tre germogli La piantagione garantita E mucca Va bene Allora Facciamo così Zappetta La zappetta dei campioni Subito Sì Due bastoncini Due tirucchini qua Zappetta dei campioni Zappettiamo due posti a caso qua Piantiamo due erbette Cici E vi rendete conto ragazzi Devo far crescere l'erbetta Con la ball meal Sì è l'unico posto nella mia vita Che non c'è erba Non c'è Eh bene Te l'ho appena detto da un'ora che lo dico Ci cerchi Dai vieni qui Cici No no il grano il grano Vado a prendere le mucche Preparami il recinto L'ho già fatto Eh ma fallo vicino a dove sono stato io No Il recinto lo faccio vicino ai letti No No ma guarda dove sono io Fidati E non so dove cazzo sei Eh ma scusami Guarda la mappa Oh cavoli tuoi Non posso portare le mucche da te Non ti vedo nella mappa Fanculo Fammi un fumogeno Non ti faccio una scorreggiona Quindi dai Cerco di venire da te Arrivo con il grano Vieni ad aiutarmi dove sono io con le mucche Sono più 30 Meno 227 Ho una mucca che mi segue Sì io non sto capendo più il cazzo Però no Più 30 Meno 227 Mucche Pecore Venite venite Più 30 Meno 227 Se te lo ripeto non cambia Posso prendere addirittura altre due mucche Dai proviamoci Ascolta Se non metto quei point casa Finta casa Diventa difficile Arrivo Sì ci sto arrivando con quattro mucche Ma che imbranata guarda Non ti vedo Ma Eccole le mucche Ma perché hai fatto che ho detto io Vieni Dimmi dove è il recinto Guidami Aspetta C'è una mucca che se ne va Dammi un pannocchio Vieni qua Dimmi dove è il recinto Dammi un pannocchio Fammi ne mettere due Dai roppere palle Però perdiamo anche questo Vieni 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 E' là Prendi grano vai Prendi prendi Quindi facciamo crescere Dammi grano Saludato Tieni Vai Mo Ok Vieni Dai Cius Erba Erba Cazzo Quello sarebbe un recinto Scusa Quella cagata là Sì Come vuoi fare il recinto Perché Cici Ma mi spaventire mucche No Poi capiscono che sei cattivo No No Vieni Hai visto che sei cattivo Dai Ma mi distrae la mucca Ma se tu attacchi Vieni Dai Che la pappa Vieni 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 Non è il buco Vieni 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 mucchi Dai Vieni Vieni Di qua Un po' più grande Non potevi farlo St'ingresso Eh Eh Mi hai detto Fare il cinto Mucchi Vieni È una Dai Roby Se te la porti dietro Eh ma se tu Non fai il tuo mestiere Scusa Te la spingo dentro Dai Vieni No Uscita Dai Vai dentro Mo' Deve uno per forza Entra la mucca Mannaggia Vieni Vieni Acchiappa quella Tira via grano tu Che io sto qua con grano Vai che Mucca Arriva Arriva Cici Più di sto benedetto Recinto Eh beh Levati da lì Levati da lì Sì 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 Via Vai dentro No Sei arrappicato Eh Cici Questa non scende più eh Cici Eh Il cancello Come esco Se no Devi far scendere anche Sta mucca Vai Tirala dentro Vai Spingila Non fai uscire Dai che c'è Tei recinti Dentro Ok Perfetto Ok Mettereci la porta Ho perso l'ascia Metti la Mamma mia Che fatica Mangia E mangia Ale Andiamo a dormire al volo Ananna Mee Minchia Sai che rottura di cogliene Adesso queste che vanno Tutto il giorno Ma io infatti la casa Me la sono fatta dall'altra parte Ma te l'hai fatta scusami Beh ecco il vitellino Ma infatti ti ho detto Di farlo vicino a me Il tuo accampamento Santo Cici Ma io devo andare in caverna E basta Va bene ragazzi Ma pensate che puntata Adesso vado a finire Il nostro giardino E E poi per assurdo La puntata è tutta qua Alimentazione La puntata è la base Dell'Expo 2015 Tutto sull'alimentazione umana Che culo Eh Poveri noi Bella Sì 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 Ti piace il trailer del mio canale L'ho visto bellissimo Oh un po' lungo Grazie Sì sì È troppo lungo Mannaggia Guarda qua che misera Tre pianticelle Sfigatissi Ma dove sei? Dove sei? Scusami Sono interposto E interposto Do sta? Eh poi te lo dico Adesso ci riuniamo qui E andiamo a scavare Dove ti dico io Fidati del vecchio Kerelan Ma c'ho io un buco Che sto a fa qua Ma qui vicino a me C'è il crepaccio Ma se non mi dici dove sei? Ma vieni dai Allora ragazzi Facciamo così Per la prossima pentata Per la prossima pentolata Mi impegno a portare il cicettone qua E andiamo a scavare miniera Perché quello ci tocca Giù Salute Un certo numero di sciocchezze Per intrattenervi Grazie per l'attenzione Ciao a tutti Da Dardine E credo a 75 è tutto Arrivederci alla prossima Ciao E ricordo il video delle quattro Con le mucche Io non ce l'ho le mucche C'è orgoglia